Rispetto alle località balneari, montane e termali, le città d'arte sono quelle in maggiore sofferenza. Poche ancora le prenotazioni negli alberghi, per lo più per ora si registra la presenza dei cosiddetti turisti giornalieri, non solo. Nelle città d'arte abbiamo questo problema, cioè si somma la mancanza dei turisti tradizionali che vengono a visitare le nostre città con la mancanza delle prenotazioni legate ai viaggi di lavoro, ai viaggi business. Il grido d'allarme è stato lanciato proprio dagli albergatori. La regione ha avviato un progetto. Noi abbiamo iniziato un progetto regionale anche di finanziamento con i convention bureau delle varie province proprio per spingere l'effetto convegnistica sul territorio. È cambiata la modalità nell'ultimo periodo. Le riunioni ormai si fanno quasi tutte in remoto e gli spostamenti per lavoro sono ridotti ai minimi termini. Fra l'altro è partito anche un altro importante progetto che si chiama Le Porte dell'Accoglienza. In pratica vengono messi a posto tutti gli uffici IAT, informazione ed accoglienza turistica su tutto il territorio veneto. Si parte da quelli dove si concentra maggiormente l'arrivo dei turisti, dalle stazioni ferroviarie agli aeroporti. Non solo, ma fra poco verrà inaugurato ed aperto un nuovo ufficio turistico a Treviso in Piazza Borsa presso la Camera di Commercio. Questi uffici saranno tutti tra loro collegati, avendo un layout unico turistico importante, ma soprattutto parlano tra di loro, ed è importante questo perché significa avere la possibilità a Treviso di acquistare un biglietto dell'Arena di Verona a Verona appunto, o viceversa poter avere servizi magari dati da altre parti del territorio veneto.